Che luce! Non so se questa maglia qua di Lidl va bene con i pantaloni con le righe Di maglie in tinta unita non è una rossa che metto sempre Che avevo messo anche prima ma è macchiata Non so di cosa, l'ho lavata col vanice e non viene più pulita Avevo una canotta fucsia ma l'ho regalata E quindi ho regalato un sacco di cose in tinta unita Che sinceramente potevo tenermi io ma non mi piacciono più Quindi un po' di shopping di scarpe Mi piacerebbe comprare scarpe alte col tacco Io non li so mettere i tacchi, non dico a spillo ma quasi Ed è col tè, col platò Tipo le Lopotenmi che sarebbe bellissimo Non sono capace a metterle Cioè non sono capace, mi starebbero anche Ma il problema è che non ci so camminare Sembro un tirannosauro Non seguo la moda ok ma non voglio far ridere E stasera ci sono i disco inferno Ieri ho visto Carolina Marquez ma è stata una delusione Un'ora e mezza di macchina per vedere quattro canzoni Tutti ubriachi ma vabbè Secondo me ci si può divertire anche senza bere Comunque Perché i tuoi amici bevono sei birro Ne devi bere anche tu Cioè ragionare con la tua testa no? Ognuno fa quello che vuole quindi Non è che posso comandare il mondo Però mi piacerebbe Sono un po' un comandante Carabiniere si Mia madre me l'ha sempre detto Sei un carabiniere Già da piccola Figurati adesso L'ipercop C'è l'ipercop Eh sì buonanotte mamma l'ombra Ciao Oggi ci abbronziamo Proprio perché sei tu perché Giovanna Perché sei tu Quanti anni ha sta maglia mamma? La tua Questa Questa dunque Questa ne ha 15 20 Ne ha di più di 15 Ne ho 30 io E' un mese in crociera ti ricordi? Eh beh ma in crociera Io ero minorenne Ne avevi 18 in crociera tu Forse anche un po' meno Ne avevi 18 Sei sicura? Ne avevo Eravamo forse minorenne ancora No Ne avevo fatti dopo la crociera 18 anni Ne avevi 17 ne avevo Poi la crociera Ne l'abbiamo fatta Ne ho fatte 18 anni dopo la crociera A luglio Ero minorenne ancora in crociera Shopping Shopping Cosa fai bella bimba? Shopping Shopping Ma è male che maura Ma è più forte Beh quando avevi parcheggiato Non c'è nessuno Là qualcuno c'è Vedi che c'è Pitta Rosso Che ti dicevo io Ah beh Anche a Torino c'è Un po' costosino Perché c'era anche da me Non sono mai più andata Pitta Rosso Sti capelli se li leggo Sembra una bimba Che bella foto da 2 anni Quindi non me li posso legare Sudo come un maialino C'è Gisk che da noi non c'è più Pitta Rosso che da te c'è Ma non c'è più Sì Degman che c'è dentro al Bennett Sì Qualcuno che compra c'è mamma Ci sono i saldi A te serve qualcosa Con i saldi tutto Tutto No In teoria Le lenzuola famose Che devo comprare Le scarpine ti servono Ti servono le scarpine Le scarpine E poi stasera bagliamo Con i disco inverno E non pigli niente tu No Non c'è niente di bello io Le dolce vite Tanto le posso ricomprare Tanto le vendono Da l'estero in poi Le vendono Ah Con già le maglie invernali Le giacche Sì È bella Sì la bianca che nera Adesso hanno le camicie mamma Sì Ma io non ho Non ho tante di camicie Scollato ma bene C'è niente peccato Non compri niente Né scarpe Né vestiti Né niente La camicia si è bellissima Alla macchinetta Alla macchinetta Piadina mamma La piadistinia La piadina mangiamo Quando suona questo colo qui Non c'è niente di bello Pensavo anche che ci fici in modo A parte le dolce vite È una tristezza Non ho fatto neanche la foto Le scarpe mamma Le ho provate Mi sono piaciute subito Ma non ne ho fatto neanche la foto Una in velluto Che si legava la caviglia E l'altra Basse Cioè tutte e due alte Ma legate Con le elastiche Però mi davano fastidio Il 39 Il 40 Mi davano fastidio Quindi niente Niente scarpe E' caffè Guarda quanti piani Guarda C'è già le luci Mi fa morire Quanto parli Che non ti C'è niente Che sta facendo Che parlare Tutto a posto Tutto a posto Tutto a posto Dov'è te che mamma C'era fredda Madonna Mi piaccia Poi potremmo andare a fare un giro A Shawon E poi torniamo indietro Eh magari Non vorrei dire due volte Sweet old malibaldi Sweet old malibaldi Lord I'm coming home to you Fuori Mi o'er te che mamma Buona sera Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.